Per gli amici di Bologna Lettere leggo la poesia inedita che è stata premiata nella recente edizione del premio e alcuni frammenti di un mio lavoro di prose poetiche. Inizio con la poesia. Le stanze trattengono il fumo. Le stanze trattengono il fumo. Il bosco dorme. Tremano i cervi nel cerchio della luna. Il giorno scaccia i naufragi della notte, molti scheletri si spaccano nel buio. Come dire addio ai fantasmi e ai cani rovesciati? Le dimenticanze inchiodano ai luoghi, anche se c'è chi si ritaglia responsabilità minori. Più distanti della morte solo i tuoi seni. Seduce l'origine della forma, la maschera persa. Nel sentiero del piombo, la chioma nera, le rovine distratte, gli incontri mancati nelle ossa, la scommessa del sangue dove nascono le viole, così sia fatta la tua volontà, ora e sempre. Quando la grande madre tornerà a colpire, il giorno scaccia le ombre della notte, i tuoi occhi vagano nella lontananza del lutto. La tempesta avvolge i corpi e promette una neve nuova. Qualcosa calma il male che scende nella brace. Nel recinto dei fossili, una preda senza testa prega i figli della pioggia. E adesso qualche frammento di prosa. Il muro a calce. Nasconde molti pesci. Quando è notte, i loro occhi illuminano la strada verso il fiume. Sulla sponda del fiume, una donna fa danzare le api su un asse di legno. È un lavoro minuzioso che richiede grande abilità. In un momento di voce sola ti ho detto che sei amore. Tu senti la pelle fin dentro ai gomiti. Questa tua scintilla mi commuove e non si placa. Lei scrive per non dimenticare. Lei è la forma del linguaggio che parla. Dice che non esistono messaggi nascosti, solo segreti. E il simbolico può venire in aiuto. Il simbolico è un termine di paragone, una relazione immaginaria con il mondo. Dove è finito il verde intorno? Le rane del fiume le ha mangiate il cane. Il cane ora è fermo, legato stretto a una catena. Una donna aspetta un uomo, lo aspetta, come si aspetta qualcuno che è partito da molto tempo e non è stato perdonato. Lei conosce le ragioni del sangue, ma crede ancora allo stupore. Si racconta una finzione, poi nasconde qualcosa tra le mani, per dispetto. Gli occhi registrano un cambio di direzione. L'isola non è più reale. Le parole uscite dalla bocca hanno partorito il sangue, brusco risveglio, il tonfo della caduta. L'isola di Balaam è la pianura illuminata. I fantasmi della frammentazione sono voci. L'acqua è sorella e contiene. La notte rende nuda la bocca, la libera dei suoi inutili fracassi. E lei diventa un inventario di cose attendibili, una lente da cui guardare le figure che partecipano alla somiglianza. La poesia del cervo letta con il tono basso, un mormorio, una sollecitazione che porta a una piccola morte, dici, un incontro.